Quando aprii gli occhi e considerai la realtà, mi misi a ridere e da allora non ho ancora smesso. Vidi che il senso della vita era trovarsi un buon impiego, che la fertile passione d'amore era procurarsi una fanciulla facoltosa, che l'amicizia era aiutarsi negli imbarazzi finanziari, che la saggezza era quello che pensano i più, che il coraggio era rischiare una multa, che la buona educazione era dire mangiato bene e che il timore di Dio era fare la comunione una volta all'anno. Tutto questo io vidi e risi, ma lo spirito non si lascia irridere. E le tenebre di una triste malinconia si addensano attorno a te, e il lampo di una folle facezia non fa che renderle ancora più tremende. Amico mio, questa vita è disperazione. Puoi nasconderlo agli altri, ma a te stesso non vuoi. È disperazione. E tuttavia tu sei troppo frivolo per disperare. Tu sei come una partoriente, ma trattieni l'istante e rimani nel dolore. Una donna che al momento delle doglie avesse l'idea che quello che genererà possa essere un mostro, ecco, questa donna avrebbe una certa somiglianza con te. Ma cosa temi? Tu non devi generare un altro. Tu non devi generare altro che te stesso. Eh sì, lo so, c'è qualcosa di grave in questo, che scuote l'anima. Prendere coscienza del proprio eterno valore è il momento più significativo dell'intera vita. È come se ti sentissi prigioniero. È come se un istante dopo volessi fuggire, ma ormai è troppo tardi, quello che è fatto è fatto. Ma se vuoi continuare a divertire la tua anima, allora fai così. Emigra. Va a Parigi. Suscita il riso in donne prive di qualunque forza morale. Dimentica che fosti un fanciullo, che c'era un'anima dolce in te, che ancora c'è uno spirito immortale in te, anzi, tormentalo questo spirito fino a renderlo esangue. E quando la giostra si fermerà, sì, certo, ci sarà ancora acqua nella Senna e polvere da sparo in vendita per le armi. Ma se così non puoi, e tu non lo vuoi, e tu non lo puoi, allora non c'è altra via. Dispera. E nella disperazione conquista te stesso, possiedi te stesso, diventa te stesso nel tuo eterno valore. A che ti servirà avere trionfato su tutto il mondo se avrai perso la tua anima? L'uomo che non ha gustato la credine della disperazione ha fallito il senso della vita.